Il Solofra si prende il derby contro il Cervinara 4-3 al Gallucci e il Blinda il quarto posto, Caudini ancora KO, ma nonostante tutto ancora in corsa per l'ultimo piazzamento utile alla post-season. Segnano per i ragazzi di Mister Fiume, Sabatino con una grande doppietta, poi Catalano e Di Giacomo, mentre per gli Azzurri, Caro, Castellano e Cirelli nel finale. Il Lions-Monts, l'ultimo Montemiletto affossa 5-0 la polisportiva Leioni, segnano in due, San Yang e poi il poker di Bomber Antonio Pugliese, che fa la storia all'ombra del Fina. Mai nessuno aveva segnato in eccellenza, con la maglia dei gialloverdi, quattro reti in una sola partita. Ottimo punto per il carotenuto ad Agropoli, Diallo e Barbarisi in gol. Per il locale di Mister Turco, Abiyan e Natiello, i marcatori, mentre cade 14-0 la Virtus Savelino di Roberto Filarmonico in casa della capolista San Marzano, che ha festeggiato con la vittoria sugli Avelinesi la promozione in Serie D. Un weekend agrodolce per le erpine impegnate nel massimo campionato regionale, che ha celebrato ancora una volta il Solofra, come la squadra madre del 2023. Quella di Fiume ormai non è più una sorpresa, ma come dice un celebre spot televisivo, una solida realtà.